A presto Se li senti qua Ma sono molto vicini però Posso tirar di più questo Però Ancora più squillante di questo qua Il problema è che questo suona troppo simile a quello Ma in risonanza faccio più alto Faccio un pizzichetto più alto Già così Così si sente Bisogna capire che Ma il B1 fa vendere più dischi comunque Vero B1 fa vendere più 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 Anche bassissimi complimenti per la cassa Un bellissimo suono Magneti B1 fa vendere più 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 B1 fa vendere più